reclusione per l'ex amministratore delegato Vincenzo Consoli, accusato di falso in prospetto e ostacolo alla vigilanza. Siamo soddisfatti, dicono dalla procura, pronti all'appello, afferma la difesa. La tragedia della 28 e la polemica sugli arresti domiciliari al pirata che ha ucciso Sara Rizzotto e Jessica Fragasso. Dal papà di quest'ultimo un appello diretto al capo dello Stato: ascolti la nostra storia. Intanto si sta organizzando una fiaccolata per ricordare le due ragazze. Morti sul lavoro, ci sono 6 indagati dalla procura per gli incidenti in cui hanno perso la vita Fabio da Prata a Jesolo e quello in cui è morto Francesco Gallo a Fusina. Covid in discesa in Veneto, a Padova i medici ottimisti sulla situazione in generale, ma ancora preoccupati per la fascia pediatrica. Doveva essere a casa in isolamento perché positivo al Covid, invece era al bar a servire caffè, denunciato dai carabinieri un uomo a Borgoricco. In tutto il Veneto gli studenti delle scuole superiori si sono scesi in piazza per protestare contro il previsto esame di maturità 2022 voluto dal ministro della pubblica istruzione Bianchi. Sono 30 gli appuntamenti organizzati dal Comune di Venezia per celebrare il giorno del ricordo sui massacri delle foibe e l'esodo giuliano-dalmata, coinvolte anche molte scuole. Questa mattina ufficializzata l'entrata del Comune di Verona tra i soci di Veneto Film Commission, il cinema un mezzo per il rilancio del nostro territorio, le parole del sindaco Sboarina. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione regionale dei telegiornali di Antenna 3. Apriamo dunque con la sentenza per il crack Veneto Banca, 4 anni di reclusione per Vincenzo Consoli, ex amministratore delegato dell'Istituto di Credito. Nel pomeriggio la sentenza del giudice di Treviso, soddisfatta la procura, pronta all'appello la difesa. Visti gli articoli 533 e 535 del Codice di procedura penale, dichiara Consoli Vincenzo colpevole degli altri reati allo stesso scritti. È ritenuta la continuazione, riconosciute le circostanze attenuanti generiche di cui l'articolo 62 bis Codice penale, equivalenti alle contestate aggravanti, lo condanna alla pena di anni 4 di reclusione oltre al pagamento delle spese processuali. 4 anni di reclusione, 5 di interdizione dai pubblici uffici, una confisca del patrimonio personale fino a 221 milioni di euro, più una provvisionale per le parti civili, comprese Banca d'Italia e Consob. Sono circa le 16 quando il giudice di Treviso Umberto Donà pronuncia la sentenza che chiude il primo capitolo giudiziario relativo al crack di Veneto Banca. Sul banco degli imputati solo lui, Vincenzo Consoli, ex amministratore delegato dell'Istituto di Montebelluna, presente al mattino per le repliche, assente al pomeriggio al momento della pronuncia. Prescritto il reato di aggiotaggio, nel dicembre 2021 rimanevano in piedi le accuse di falso in prospetto e ostacolo alla vigilanza. Sullo sfondo 10 mesi di processo, 26 udienze, 150 testimoni, un super lavoro per procura e difesa, con la prima che aveva chiesto 6 anni di reclusione, la seconda invece la soluzione con formula piena, in mezzo le richieste delle parti civili per un ammontare di 100 milioni di euro. È una soddisfazione professionale, insomma, perché sostanzialmente il Tribunale ha avallato la nostra impostazione accusatoria in toto, perché a parte il reato di aggiotaggio che sapevamo essere prescritto, c'è stata la condanna per tutti gli altri reati. Restano da leggere le motivazioni e da capire i contorni della confisca. Ovviamente noi come pubblica accusa non avevamo chiesto questo provvedimento e dobbiamo capire, insomma, capiremo dalle motivazioni della sentenza come ha ragionato il Tribunale. Per la difesa intanto la strada tracciata è quella dell'appello, con la probabilità alta, forse già una certezza, che possa prescriversi nelle more del secondo grado anche il reato di falso in prospetto. Questa intanto la reazione dell'avvocato Costabile. La sanzione è così bassa, entro i 4 anni, che assume, dicevo prima ai vostri colleghi, un significato particolarmente particolare, diciamo, per noi tecnici, perché è una sanzione che non comporta, diciamo, l'esecuzione di un certo tipo, potrebbe essere la soluzione di compromesso. Naturalmente non ci appaga, ecco. Sicuramente in appello riusciremo a ottenere qualche soddisfazione in più.
Torniamo adesso alla tragedia in A28 e alle polemiche scoppiate dopo la decisione del GIP di Pordenone che ha concesso gli arresti domiciliari all'imprenditore accusato della morte di Jessica e Sara. Arriva un nuovo appello delle famiglie delle vittime direttamente rivolto al Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella. Questo messaggio vorrei che arrivasse al Presidente della Repubblica, che dedicasse un minuto del suo tempo a leggere questa notizia, chiamiamola notizia, ma tragedia, e far riflettere per riuscire a cambiare le leggi. So che è difficile, so che è impossibile, però bisogna provarci. Un minuto è questo che chiede Alain Fragasso al Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, pochi istanti per fare giustizia e per provare a correggere i titoli di coda di una storia tragica, il cui finale non si può più riscrivere. Non torneranno tra le braccia dei loro cari Jessica Fragasso e Sara Rizzotto, le due cugine morte nello schianto in A28, travolte dal SUV di Dimitre Traikov, scappato dal luogo dell'incidente, trovato dagli agenti di polizia nella sua casa di Pordenone. Casa dove da ieri l'imprenditore 61enne è tornato a scontare gli arresti domiciliari con obbligo di indossare il braccialetto elettronico, una decisione che non trova pace nelle famiglie delle vittime. Una cosa così non doveva passare liscia, questo non doveva uscire il giorno dopo, doveva essere tenuto dentro. Qui non ci sono leggi che purtroppo per chi ammazza è sempre libero e gli va sempre bene. Io voglio giustizia, solo giustizia, chiedo che questo venga messo dentro per sempre, nient'altro. Mia figlia non posso riaverla indietro, neanche mia nipote. Sono arrabbiato, sì, tanto arrabbiato. Veramente, mi ha distrutto la vita di tante persone, di tante famiglie. E oggi alle 14 il riconoscimento delle salme da parte delle famiglie all'ospedale di Udine, dove sono ancora ricoverate in condizioni gravi le due figlie di Sara Rizzotto, salve per miracolo. Bambine, una di 2 anni e mezzo e l'altra di 4 mesi, a cui da questa mattina è stata dedicata una raccolta fondi, segno di una comunità toccata nel profondo che nei prossimi giorni si ritroverà a ricordare le 2 ragazze scomparse con una fiaccolata nel centro di Conegliano e non solo. Penso che nei prossimi giorni ragioneremo per istituire magari una giornata che ricordi queste ragazze, magari dando un premio o qualcosa agli studenti meritevoli. Cercheremo di ricordare, perché non bisogna solo ricordare nel momento della disgrazia, ma ricordare che nei prossimi anni la figura di 2 ragazze che avevano una vita davanti e purtroppo questa è stata cancellata in un giorno tragico. Intanto Alain attende una risposta dal Presidente della Repubblica. Se può dedicare un minuto, non pretendo tutto il gioco, non pretendo niente, un minuto, e faccia riflettere e dica che qua bisogna fare qualcosa. Io ho il cuore infranto, mia moglie ha il cuore infranto, siamo tutti distrutti, mio cognato, tutti. Morti sul lavoro, ci sono complessivamente 6 indagati per gli incidenti in cui hanno perso la vita a Jesolo Fabio da Prat e a Fusina Francesco Gallo. Per la morte del 46enne Fabio da Prat, il pubblico ministero della Procura di Venezia ha iscritto nel registro degli indagati il datore di lavoro con l'ipotesi di omicidio colposo. Si tratta del 45enne legale rappresentante della RG Impianti di Salzano, l'impresa da cui da Prat, residente a San Bruson di Dolo, era stato regolarmente assunto. L'episodio risale allo scorso 29 novembre, quando il 46enne, durante una manutenzione dell'impianto antincendio al Pallaturismo di Jesolo, insieme a un giovane collega, è stato violentemente colpito da una bombola carica di argone e azoto, che una volta disinstallata ha iniziato a sfiatare, trasformandosi in una sorta di razzo impazzito che l'ha investito in pieno senza lasciargli scampo. Il suo collega è invece riuscito a salvarsi. Troppi i punti di domanda, vista anche l'esperienza dell'uomo, motivo per cui i familiari avevano deciso di rivolgersi ai legali dello studio 3A per far luce sulla vicenda. Nel frattempo, nei giorni scorsi, il Pallaturismo è stato dissequestrato. Ma il datore di lavoro di Da Prat non è l'unico a essere stato iscritto nel registro degli indagati. Stessa sorte è toccata ad altre 5 persone per l'incidente avvenuto a Fusina nei giorni scorsi in un capannone dell'Ecoprogetto SRL, società partecipata di Veritas, e in cui ha perso la vita il 49enne originario di Gela, residente nel bergamasco Francesco Gallo.
Anche in questo caso l'ipotesi d'accusa formulata è di omicidio colposo in relazione ad alcune omissioni di cautele nel garantire la sicurezza all'interno del cantiere che si stava occupando dell'adeguamento del capannone per poter ospitare operazioni di trattamento dei rifiuti. Stando ai primi rilievi, infatti, quando Gallo è precipitato da 5 metri d'altezza, di testa, non indossava il caschetto né l'imbragatura. Si attende l'esito dell'autopsia. E un'anziana di 86 anni è rimasta ferita in un incidente sul lavoro avvenuto questa mattina nell'azienda agricola di famiglia Caorle. La donna sarebbe stata investita da un mezzo agricolo in corrispondenza di un capannone e avrebbe riportato gravi traumi alle gambe. Il 118 ha inviato l'elicottero sul posto. Il personale sanitario ha soccorso l'anziana, che è stata caricata in ambulanza e trasportata all'ospedale dell'Angelo di Mestre, dove è ricoverata non in pericolo di vita. Sul posto sono giunti anche i carabinieri per eseguire i rilievi del caso e verificare le circostanze dell'incidente. E arrivano buone notizie in fatto di contagi, di ricoveri dovuti al Covid. Nel Padovano diminuiscono i positivi, ma resta forte la preoccupazione per i bambini, per i più piccoli. Sì, è vero, stiamo registrando dei dati che non possiamo usare il termine positivo perché potrebbe essere anche confuso, ma effettivamente dei dati molto buoni che ci stanno ad indicare che stiamo andando verso una pendenza della curva finalmente all'ingiù, insomma, no? Quindi abbiamo raggiunto un plateau 15 giorni fa, adesso la curva sta scendendo sia per quanto riguarda i nuovi casi positivi e quindi anche i casi attualmente positivi, ma anche per quanto riguarda i ricoveri. Scendono un po' meno i ricoveri come andamento della curva, ma comunque scendono. 34.300 i casi positivi registrati venerdì in provincia di Padova, erano stati 36.800 il giorno 3. La curva è in discesa nei ricoveri e anche nei decessi, 46 in Veneto, sempre tanti comunque. Ci sono persone che muoiono solo per il coronavirus e non sono tante, e ci sono persone che muoiono con il coronavirus e che pertanto accanto al virus hanno anche altre patologie. Ecco, non sempre è facile distinguere queste due categorie di persone. La quarta ondata del Covid ha colpito molto la fascia di età pediatrica. Dalben non ha dubbi sul da farsi. Registriamo ogni giorno molti accessi in pronto soccorso e anche qualche ricovero appunto in ospedale per il coronavirus. Sono situazioni che vengono per fortuna risolte clinicamente, che però bisogna stare molto attenti perché poi possono dare delle complicanze, abbiamo visto, a lungo termine anche pesanti, e quindi ritorna importante l'invito alla vaccinazione anche dei più piccoli. Un medico Novax del veneziano è stato denunciato perché continuava ad esercitare la professione nonostante fosse stato sospeso, ed è iscritta all'Ordine di Venezia anche un'infermiera arrestata a Piacenza perché iniettava soluzioni fisiologiche al posto del vaccino anti-Covid. Continuava ad esercitare la professione di medico nonostante fosse stato sospeso dal suo ordine professionale perché non vaccinato. I carabinieri di Adria hanno denunciato alla Procura della Repubblica di Venezia un dottore 67enne Novax, nato e residente del veneziano, per esercizio abusivo della professione medica. Secondo gli accertamenti, il professionista avrebbe continuato a rilasciare certificazioni mediche presso il suo studio, con sede in un paese della provincia di Venezia, incurante della sospensione. La denuncia del medico Novax non è l'unica notizia che oggi ha scosso la sanità veneziana, perché risulta iscritta all'Ordine delle Professioni Infermieristiche di Venezia un'infermiera dell'ASL di Piacenza arrestata con l'accusa di avere iniettato soluzioni fisiologiche al posto dei vaccini, certificando tamponi fasulli per garantire il Green Pass a Novax compiacenti. In una nota, l'Ordine veneziano ha espresso la più forte condanna di questa condotta che, oltre a danneggiare la salute pubblica, è definita gravemente lesiva dell'immagine pubblica e della professionalità degli infermieri e offusca in modo indegno l'impegno degli iscritti che con massima professionalità, umanità e dedizione lavorano quotidianamente per il bene comune, mettendo a rischio la salute per la tutela della collettività. Doveva essere a casa in isolamento perché positivo al Covid, invece era al bar a servire caffè, denunciato dai carabinieri un uomo di Borgoricco, nell'Alta Padovana.
Continuano i controlli dei carabinieri in materia di pandemia. A Borgorico è stato denunciato un 63enne per epidemia colposa. L'uomo era positivo al Covid, quindi con l'obbligo dell'isolamento domiciliare, ma è stato sorpreso a lavorare all'interno del bar della moglie. La donna è stata sanzionata per mancato controllo del Green Pass dei propri collaboratori, mentre gli avventori del bar sono stati segnalati all'autorità sanitaria in quanto contatti stretti di un positivo. È il momento di fermarci per una breve pausa pubblicitaria. Restate con noi, a tra poco. Rieccoci in diretta ancora con la cronaca, con la Guardia di Finanza di Este che ha sequestrato beni ad un uomo coinvolto già nell'operazione Candidopoli. È emerso che percepisse il reddito di cittadinanza senza averne diritto. Un sequestro preventivo emesso nei confronti del fondatore di un emergente movimento politico che avrebbe omesso di comunicare informazioni di natura patrimoniale. È il bilancio di un'indagine della Guardia di Finanza che avrebbe accertato come l'uomo abbia indebitamente percepito per 7 mensilità nel 2021 l'importo complessivo di 3.500 euro come reddito di cittadinanza. L'uomo era coinvolto nell'operazione Candidopoli con la presentazione di liste elettorali in 23 piccoli comuni sparsi in Italia durante le elezioni amministrative del 2019 e del 2020. Nel mese di ottobre, durante l'interrogatorio di garanzia, l'autorità giudiziaria aveva sospeso l'erogazione del reddito di cittadinanza, misura non compatibile con le misure cautelari che pendevano sull'uomo. La compagnia della Guardia di Finanza di Este ha quindi avviato degli approfondimenti da cui è emerso che l'uomo aveva richiesto il sussidio statale con un'autodichiarazione omettendo conti correnti a lui intestati. Voltiamo pagina, chiusure, blocchi, bollette alle stelle e tante difficoltà per le piscine che ora hanno deciso sarà sciopero. Domenica si chiude per protestare contro le misure del governo. I primi a chiudere, gli ultimi a riaprire, accessi contingentati, tanti problemi per le piscine del Veneto che si trovano davanti a una situazione davvero molto complicata e adesso arriva anche la tegola dell'innalzamento dei costi, delle materie prime, delle utenze. Per questo motivo le piscine e gli impianti nattatori hanno deciso una clamorosa serrata. Domenica mattina tutto chiuso. Centinaia di giorni di chiusura, un crollo negli accessi quotidiani e ora gli aumenti nelle bollette e nei costi delle materie prime mettono in grande difficoltà questi impianti. L'ultima bolletta, questa di dicembre, che è l'ultima che abbiamo potuto visualizzare, siamo passati dai 6.230 euro del 2019 ai 25.130 del 2021. Quella di novembre è passata dai circa 4.000 euro ai circa 18.000 euro. Le bollette di questi mesi porteranno inevitabilmente a un'esplosione dei costi che però i gestori non intendono scaricare sugli utenti. Non è corretto che l'utente finale poi sia il vero destinatario di un aumento che non dipende da noi. Ecco perché la serrata di domenica, per far comprendere alle istituzioni, che sia l'istituzione romana ma anche l'istituzione europea stessa, che strutture che gestiscono un servizio pubblico hanno la necessità di essere supportata in questa fase, che dopo sicuramente avrà diverse evoluzioni, ma per mantenere in piedi questa struttura non può essere pensata la soluzione sui nostri utenti. Una strada però c'è, l'evoluzione di questi impianti da strutture sportive a centri legati alla salute. È la logica evoluzione di questi centri. Pensate che €1 speso in una struttura sportiva equivale a 5 euro spesi nella sanità pubblica. Ecco perché la grande aspettativa a livello normativo ed economico è quello di favorire, come la Regione Veneto su questo sta già cavalcando la marcia con la palestra della salute, e portare ad equiparare quindi lo sport come prevenzione alla salute. Anche a Padova gli studenti delle scuole superiori sono scesi in piazza per protestare contro il previsto esame di maturità di quest'anno voluto dal ministro Bianchi. Una maturità che funzioni, una maturità che metta d'accordo professori, docenti e studenti. Al grido di "gli immaturi siete voi", gli studenti medi sono scesi in piazza a Padova.
In 200 si sono incontrati per una manifestazione statica perché i cortei in zona gialla non sono permessi in Prato della Valle per protestare contro la decisione del ministro Bianchi di aggiungere una seconda prova all'esame di maturità 2022. Non vogliamo una maturità facile, dicono, ma non dimentichiamoci della pandemia. Vogliamo semplicemente che si tenga conto di tutto quello che abbiamo accumulato in questi 2 anni di pandemia. La DAD, le scuole aperte a intermittenza, 50%, 75%, non ci hanno portato a costruire il nostro percorso di studi a 360 gradi. E tornare a una maturità come invece in pre-pandemia, certo, magari da un certo senso significa tornare alla normalità, ma già la normalità di prima era estremamente precaria e non si può far finta che la pandemia non ci abbia lasciato dei segni. Una manifestazione a livello nazionale per chiedere un tavolo al Ministero dell'Istruzione. Per appunto costruire una maturità più lungimirante e che appunto vada a valorizzare le singole personalità che la vanno a sostenere, dalla tesina all'inserimento del tema storico e a tutti questi tipi di accorgimenti che potrebbero andare a effettivamente testimoniare la maturità di uno studente. Dopo la morte del giovane studente friulano, il tema dell'alternanza scuola-lavoro torna nel dibattito studentesco. Il fatto che noi andiamo là per formarci, per iniziare una carriera lavorativa alla quale noi effettivamente dobbiamo pensare e poi verificare che succedono cose simili, estreme come quelle è successo a Lorenzo, è davvero inaccettabile e noi non sappiamo più come dirlo. Sono 30 gli appuntamenti organizzati nel comune di Venezia per celebrare il giorno del ricordo sui massacri delle foibe e l'esodo giuliano-dalmata, coinvolte anche molte scuole. È una storia che è stata poco manifestata, poco conosciuta. Purtroppo interessi politici probabilmente hanno tenuto a sottacere questo stato di cose. Ecco, il mio invito è quello: conosciamo la storia, facciamo la storia senza obblighi di revanscismo o di altro, ma come conoscenza per giustificare quello che siamo e l'orgoglio di chi siamo. 75 anni fa la firma dei trattati di pace di Parigi sancì il passaggio alla Jugoslavia delle province del Quarnaro e di Zara, dell'Istria e della maggior parte della Venezia Giulia. Dalla fine della guerra a metà degli anni 50 almeno 300.000 italiani lasciarono la loro terra d'origine. Altre migliaia persero la vita nei massacri delle foibe. I trattati di pace di Parigi furono firmati il 10 febbraio e dal 2005 ogni 10 febbraio l'Italia ricorda i massacri delle foibe e l'esodo giuliano-dalmata. A Venezia con oltre 30 appuntamenti lungo tutto il mese, realizzati in collaborazione con l'Associazione Nazionale Venezia Giulia e Dalmazia. Abbiamo voluto condividere il più possibile la nostra programmazione con gli studenti e i giovani del territorio, proprio perché l'obiettivo dell'amministrazione è far sì che i giovani siano partecipi di una storia drammatica del nostro paese, della nostra nazione, di una storia che non deve essere dimenticata e che deve rimanere viva attraverso l'impegno di ciascuno di noi. Molte infatti sono le iniziative che coinvolgono i giovani. La commemorazione ufficiale si terrà alle 9:30 del 10 febbraio in Piazzale Martiri delle Foibe a Marghera. A Venezia è attiva dal 1451 la scuola dalmata dei Santi Giorgio e Trifone. Il guardian grande Pier Giorgio Millic ha affidato il suo messaggio a dalmatitaliani.org. Bisogna prendere atto di quello che è la storia ha dei corsi e dei ricorsi, noi accettiamo questo passaggio e facciamo tesoro di quello che è stato e lo magnifichiamo in questa nostra scuola, di cui, ripeto, sono 570 anni che manteniamo cerchiamo di mantenere la nostra identità. Ufficializzata questa mattina l'entrata del comune di Verona tra i soci di Veneto Film Commission. Il cinema, un ulteriore mezzo per il rilancio del nostro territorio. Le parole del sindaco di Verona Sboarina. Nel 1962 nelle sale cinematografiche italiane usciva la pellicola di Antonioni L'Eclisse, protagonisti Alain Delon e Monica Vitti. Sugli schermi delle sale l'immagine della splendida attrice romana all'interno di Palazzo Pompei a Verona, sede del Museo di Storia Naturale, davanti ai fossili di Bolca. Sono trascorsi 60 anni da quel ciak e oggi Verona, primo comune veneto, entra nella Veneto Film Commission. Un importante traguardo che punta a promuovere la conoscenza del patrimonio culturale, ambientale e paesaggistico locale e a favorire la crescita della competitività del territorio. Noi quest'anno abbiamo ospitato una grande produzione di Netflix, Love in the Villa, e un'altra produzione importante per la regia di Gabriele Salvatores,
e lui stesso ha detto che Verona è un 7 a cielo aperto. Ecco, grazie alla Veneto Film Commission, Verona è una città stupenda, è bene che anche le grandi produzioni percepiscano che oltre a essere una bellissima città è anche una città a misura di set cinematografico. Nel solo 2021 Verona è stata scelta come set per 83 produzioni, 10 videoclip, 14 trasmissioni. Con l'entrata tra i soci del Veneto Film Commission, il capoluogo scaligero parteciperà a scelte e strategie in tutti gli ambiti di azione. Come Regione non posso far altro che auspicare che questo sia l'avvio, un primo passo nei confronti dei nostri capoluoghi di provincia, quindi Verona si intesta la primazia, ma abbiamo già rapporti che ci portano a guardare con fiducia a ulteriori sviluppi in questa direzione. Noi siamo andati avanti in un momento difficile, il cinema non si è fermato, con grande coraggio abbiamo visto professionisti arrivare in Veneto e lavorare tra mascherine, Green Pass e tamponi. Si è potuto assistere ad un impulso importante per il settore, le parole del presidente di Veneto Film Commission, Luigi Bacialli. Io spero che questa adesione all'ingresso del Comune di Verona nella Film Commission sia proprio l'inizio di una fase di grande partecipazione, di grande entusiasmo, anche perché finalmente dai dati che abbiamo e che vediamo anche oggi c'è un forte calo dei contagi, si spera che in primavera si possa tornare a una vita normale. Ed è tutto, vi lascio alle previsioni del tempo, grazie per essere stati con noi, buona serata. Gioielleria Laboratorio Orafo di Livio Darè. Crea e realizza gioielli seguendo i tuoi desideri. Benvenuti al meteo. È ancora l'anticiclone a comandare il tempo sul nostro territorio, sempre asciutto, e le attuali previsioni ci dicono che sarà ancora così per diversi giorni. Vediamo il dettaglio di sabato 5 febbraio. Sul Veneto al mattino avremo molte nubi con cielo spesso coperto e frequenti riduzioni della visibilità in pianura e in qualche vallata prealpina, ma in dissolvimento col passare delle ore. Nel pomeriggio invece, come vediamo, più sole. Temperature in leggero aumento, minime tra lo 0 e i 4 gradi, massime invece tra i 10 e i 13 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso avremo nubi basse e nebbie inizialmente, a seguire cielo via via più sereno. Temperature minime tra 1 e 4 gradi, massime sugli 11-14 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove sarà soleggiato su tutti i settori, poi sarà sereno o al massimo velato, anche qui niente piogge. Temperature minime intorno ai 3 gradi, massime sui 12-13 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento in compagnia di Antena 3. Arrivederci. Gioielleria Laboratorio Orafo di Livio Darè. Crea e realizza gioielli seguendo i tuoi desideri.